Oh mio Dio, con loadout buggato, let's go Eh sì sì, assolutamente, assolutamente, ritogliamo subito i cheat bro, non li potete vedere Sì comunque raga, così gira meglio il gioco, così gira meglio, ho trovato l'impostazione Sì, gira molto meglio, forse faccio leggermente un po' meno fps ma li vedo molto più fluide Quindi gira meglio così Infatti guardate raga, cioè l'im totalmente cambiato, adesso qua letteralmente facciamo il panico Facciamo il panico boys, let's do this, let's do this boys, aspetta che mi metto più centrale Ok ci siamo, via subito con l'oddy, l'oddy più veloce della storia raga, letteralmente un secondo Ok ne abbiamo uno qua sopra, ok non mi ha contatto gli accessori, perfetto, perfetto Non abbiamo gli accessori, non abbiamo gli accessori, siamo fottuti alla grande Questo almeno non me l'ha contati, ok, cioè abbiamo il doppio loadout raga, doppio loadout inutilizzabile Incredibile, incredibile, loadout buggato, perfetto, comunque così raga tutto un altro gioco Così minchia, fluidissimo, stracontento così, lì sono contento, ho cambiato quell'impostazione È qua sotto Ok, cioè vincere senza accessori raga sarebbe il top tipo no Vincere senza accessori sarebbe veramente il top Pesantino questo load, credo che c'è ancora qualcuno eh Il mio audio non sbaglia mai Ok Il mio audio non sbaglia mai raga, sfida del secolo raga, questa è una sfida, questa è una sfida Vincere con il load di pagato, possiamo farcela secondo me, sapete, non è impossibile Non ho idea di dove siano Oggi è tirato, chi è tirato una p***a di mia, no, nessuno perché siamo tutti bravi persone Stessa cosa anch'io bro, ho sbagliato quella porta Mi ha f***to Mi ha f***to anche a me bro, non ti capisco Eh minchia sei un figlio di p***a Oh mio dio raga Forse riesco a scappare eh Chi ha avuto dio dalla nostra parte? Assolutamente io boys E c'era uno in acqua raga Prima c'era uno in da vuota Una papera Raga stiamo facendo una bella partita con il load out sbagliato Cioè il load out neanche sbagliato Buggato Oh mio dio Mi sa che si rompe No funziona anche in acqua Wow Mi torno qua dietro raga Non voglio farmi tutta la strada Dove è? Bene Speriamo che il viaggio sia stato piacere Non ci credo questo qua Non ci credo questo qua Non ci credo questo qua Molto zonata E che c***o è questo raga? Mi giuro non conosco sti tetti Potrebbe esserci Oh per dire potrebbe esserci chiunque Va bene Va bene Ok dobbiamo capire se c'è ancora qualcun altro dietro Sì dove No come Ne ho uno qua sotto mi sa Ok dobbiamo capire Let's go Let's go Let's go Load out sbagliato Load out buggato Sbagliato E buggato Let's go Buona buona Ah c***o non ho tolto l'impatto ai proiettili Vediamo se non ho tolto l'impatto ai proiettili Sono un pirla Togliamo l'impatto ai proiettili Una cosa che dà fastidio Wow 29 dai Ci siamo andati vicini Ci siamo andati vicini Ok dobbiamo capire Ok dobbiamo capire Ok dobbiamo capire